La maschera di Luigi Pirandello. Io non ti prego, o vuoto cranio umano, che il gran nodo mi voglia districar. Ah, follie d'Amleto, io sto con le nau, e vano della vita la morte interrogar. A che avventarti questa malacia che in van mi rode in stolidi perché? Non vo sapere a qual mai uom tu sia appartenuto. Ora appartieni a me! Tu nulla forse m'avresti insegnato quando un cervel chiudevi ed un pensier. Ora mi insegna a ridere del fato e vivere la vita, unico ver. Vogliamo noi oggi, amico Teschio, un poco rifarci delle noie aspre del dì? Ah, io ho pensato di prenderci giuoco. Amico Teschio, indovina di chi? Della luna? Di lei? Non ti sei accorto che lei ti fa da un pezzo l'occhiolino? Anch'ella è morta, come tu sei morto, e vi potreste intendere un pochino. Quando sorge dai monti e le gioconde acque del Reno incande le città, col primo raggio suo ti circonfonde dalla finestra e a contemplarti sta. Vogliamo la commedia della vita rappresentare tutti e tre? Io, tu e la luna. Sarà presto uscita. La miglior parte la riservo a te. Ho comprato una maschera di cera che un volto finge di donna gentile, una parrucca che par chioma vera e un velo nero di ordito sottile. Vedrai, vedrai! Bel gioco, scambio della luna, temo di te non mi abbia a innamorare. Tu sembrerai un'andalusa bruna alle carezze del raggio lunare. E allora, dal mio tavolino vicino un bel canto d'amore io comporrò, e quindi a te, facendo un grave inchino al lume della luna, lo leggerò. Tu certamente non mi loderai, e allora io ti dirò con molto ardor: bella fanciulla che lode non dai, lodi io non voglio, io voglio il tuo cuore. Né sì né no, ma in questo caso è noto, val sì il tacere ed io cadrò ai tuoi piedi e ti dirò: tu ridi, o teschio vuoto, che sciocca vita, io rido al par di te.